Oggi andremo ad assaggiare insieme Bomor No. 1, unico Bomor del portafoglio presente in distribuzione che non specifica l'anno di invecchiamento in bottiglia, quindi è un no age statement. La distilleria Bomor però fa uscire tutti i suoi whisky con almeno 7 anni di invecchiamento. Un whisky che si presenta di colore oro, un whisky che al naso ci regala queste belle note marine, queste belle note iodate, questo fumo di torba abbastanza presente al naso. Sicuramente anche accompagnato da note un pochino più delicate di erica e miele e note di cocco e frutta esotica, dovute chiaramente alla fase di fermentazione che avviene in tini di pino dell'Oregon. Anche in bocca queste note si trovano con grande corrispondenza rispetto a quello che abbiamo sentito al naso, quindi ancora una volta questo fumo di torba che accarezza il palato, seguito appunto da note agrumate di limone e lime, questa bella nota di cocco e infine anche una bella nota floreale di erica.